Comunque, in giallo stanno a prendere tre fasce di fiori di campo. Eh sì, vinto, vinto! Però non sei sciatato vivo pure stamattina, mio amico. E io vado, e io vado! A me mi cambiano altre case, ma mi faccio fatto meglio, sì. Da ricco, no, sta da ricco. Chi da � fingersi sopIB, ma mi nu faccio ma mi furoya sta grea tu! Pans da Spider. On da due, ho da due, ho da poi a due! Vai dai! Vai dai rulli! Vai dai dai, vai dai si dai, hai, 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 hai. Vai dai, vai dai, hai, hai, hai.... Vai dai dai, proactiveこう, a te l żeby, Vai dai dai, i Kristin! Come dai, einer da stores. ma non mi chiamano la nascita ma mi chiamano pure a me pensate che tu hai costato il tuo matrimonio ma non si fa così per dire per esempio io abbonato mio marito oddio mi ha diventato il mio cuore sul lato noi figlio non mi ha dato la conferenza prima matrizia ma non si fa così per dire per esempio io abbonato mio marito oddio mi ha diventato il cuore sul lato noi e mi ha lasciato pure una bella e questo sono il cuore che in casa la versibilità e questo è il suo gioco che in casa la famiglia mi ha detto e io sono i mariti che mi ha detto e io sono i miei e io mi faccio l'altro ma non mi chiedi a te la mia ma non mi chiedi a me ma non mi chiedi a te la mia buccia con la mamma e capite che come è partita che si è tornato il matrimonio non è stato consumato è un modello fallo ma fino a provare controllo vado a farselo sto dicendo si o pa è di estate carattere giusto spiegaci un poco come è andata questa cosa del mancato intostamento sientami buona è tua come non è questa situazione è possibile mantenere da dare i doni se tu non fai il tuo dovere di maschio con mia figlia io chiedo l'annullamento del matrimonio e la figlia ce la faccio sposare qualcuno anche mio marito è d'accordo è vero ma veramente la voce se ti assaggi sì è d'accordo hai sentito ma tu hai saggerato un poco con me tutto ma sta provocando dalla faccia io d'accordo ma tu hai sbagliato un po' io d'accordo ma tu hai sbagliato un po' ma tu hai sbagliato un po' ma tu hai sbagliato un po' Grazie a tutti.